E non siamo convenzionali. Di portare in giro quest'estate è una cosa che accende anche un po' l'entudiamo di un paese silocano. Se tu non ti emozioni mai, fai più fatica l'emozionale. Se tu ti apri l'emozione, ti emozioni noi. Siamo al mare. Cambiare noi stessi inizia da un primo passo. Nel mare non ci devono essere più bottiglie di plastica. Mi fai sentire un poeta, anzi di più un profeta. Che annuncia al mondo l'inizio di una nuova era. L'inizio di una nuova era. L'inizio di una nuova era. Stiamo pensando alla stessa cosa io e te nello stesso momento. Lo senti? Lo sento? E' più vivo! Lo senti? Lo sento? Sì!